Buongiorno ragazzi, bentornati nel mio canale. Ormai siete veramente numerosi a seguire i miei video, le mie esperienze in gravel, e per questo sono grato a tutti. Dunque oggi, in questa giornata fredda con il cielo plumbeo, ci facciamo un anello di un centinaio di chilometri, tanto per prendere, diciamo, il freddo e abituarci a questa stagione invernale. Dunque, come dicevo, ho pianificato un anello di 100 km che mi porterà fino ad Asolo. Qui siamo in Treviso Ostiglia, abbiamo fatta 1 miliardo di volte, ma è sempre piacevole percorrerla perché comunque si pedala nella tranquillità veramente assoluta, senza automobili, dunque meglio di così non può essere. Bene, adesso rimontiamo in sella e ripartiamo. Siamo quasi arrivati a Loreggia, in provincia di Padova, poi ci fermeremo a Campo San Piero per fare una ricca colazione. Dunque ci carichiamo di carboidrati e di zuccheri per affrontare questo anello. Il cielo si mantiene sempre tale, però in teoria durante la giornata dovrebbe un po' aprirsi e vedere anche un po' il sole. Bene, ci manca poco per fare questa mega colazione, anche perché veramente ne ho bisogno. Fa freddo, ma non tanto che le temperature siano bassissime, anzi è proprio l'umidità che ti penetra da tutte le parti. Vabbè, comunque dai, pedalandoci si scalda anche un po', dai. Dunque abbiamo fatto questa super colazione, abbiamo anche cambiato direzione, stiamo andando verso nord, stiamo costeggiando il Muson, che lo costeggeremo anche per un bel pezzo, anche fino ad Asolo, Dunque ci terrà compagnia fino a metà percorso circa. Spero che non piova, perché speravo in un'apertura, però sto perdendo un po' le speranze. Colori grigi invernali, però nel gravel si apprezza anche questo. Allora, siamo al 30° chilometro circa, 32 per la precisione, e siamo arrivati a Castelfranco Veneto. Ora siamo usciti da Castelfranco Veneto, siamo tornati a costeggiare il Muson per iniziare il sentiero degli Ezzelini, che ci porterà a Pagnano. Allora siamo poi arrivati a metà dell'anello, siamo a Spineda e tra un po' arriveremo a Pagnano, poi prenderemo una salita, l'unica tra l'altro di questo anello, asfaltata, che ci porterà in centro ad Asolo, uno dei borghi più belli d'Italia. Questa via delle Ezzelini è comunque fantastica, dunque anche
se recentemente ci sono state piogge, il fondo è veramente fantastico, c'è parecchio fogliame, qualche pezzo di fango che francamente con le mie ruote faccio un po' di instabilità, però tutto sommato si riesce a viaggiare lo stesso. Comunque abbiamo concluso il sentiero degli Ezzelini, salutiamo il muson che ci ha accompagnato da Campo San Piero fino a qui a Pagnano e adesso cominciamo a salire verso uno dei borghi più belli d'Italia, Asolo. Siamo arrivati in cima, siamo arrivati ad Asolo dopo una salita di circa 2 km con pendenze che andavano dal 6 al 9% in asfalto. Siamo riusciti anche a vederla dall'alto e dunque sarete d'accordo con me che è uno dei borghi più belli d'Italia e ce l'abbiamo proprio qui a 2 passi. Bene, adesso prenderemo la discesa che ci porterà in pianura per fare l'altra metà, diciamo, di percorso, l'altro metà di anello che ci porterà verso il punto di partenza di questa mattina. Dunque state con me e seguitemi ancora. Siamo tra Caselle d'Altivola e Fanzolo. Abbiamo fatto prima un tratto, diciamo, di strada in leggera discesa, adesso siamo tornati sullo sterrato qui tra le campagne di Fanzolo. Allora siamo al 75esimo chilometro, abbiamo anche passato Vedelago, siamo in questo tratturo che ci porterà ad Albaredo prima e a Casacorba dopo. Qui è un po' un acquitrinio, cerchiamo di evitare per quanto possibile le pozzanghere. Praticamente sul parco regionale del Sile, siamo quasi vicini a Morgano, siamo al 85esimo chilometro, ci manca poco per chiudere l'anello.
cambieremo lo stile per un brevissimo tratto per poi chiudere l'anello. Si chiude praticamente l'anello zero branco asolo zero branco e misura circa un centinaio di chilometri, poco meno, con 350 di dislivello. Dunque la prima parte veramente anzi per più della metà è quasi sterrato, anzi quasi un 70%. Abbiamo trovato comunque dei terreni abbastanza compatti, alcuni fangosi, però insomma non proprio diciamo impossibile da percorrere. Temperatura di oggi 10 gradi, però l'umidità era veramente altissima, dunque il freddo lo si percepiva veramente tanto. E basta, cosa dire, mi raccomando di iscrivervi al mio canale se non l'avete ancora fatto, mi raccomando, mettere mi piace a questo video se vi è piaciuto, visitare i miei profili Instagram e Facebook, sempre Non Solo Gravelando. Bene ragazzi, ci vediamo alla prossima, ciao!